è una zona che piace tantissimo in primavera e in tarda estate, perché molti cercano il sole, vengono proprio per il sole, hanno quasi tutti i camper stranieri la TV, oramai l'antenna satellitare, e quindi è il posto dove possono prendere. Non la impreggiamo questa come le altre zone di giù, perché sennò non ho poi spazi per far vedere la TV, perché noi abbiamo una buona fetta di clientela. Per stagione sono per isolati, dove di giù poi ci si blocca, poi c'è un altro gruppo di servizi, sempre con pannelli. Molti clienti sono quei pensionati stranieri che stanno in giro mesi, quindi per loro la televisione è importante. Punto di forza, direi che noi abbiamo due punti di forza a mio avviso, uno che viene dall'esterno e l'altro che viene dall'interno. Quello dell'esterno è la location, nel senso che ci troviamo, siamo il campeggio più vicino al porto, all'aeroporto di Olbia, e questo non è poco, e contemporaneamente in una zona con un'alta concentrazione di spiagge bellissime da un punto di vista paesaggistico, ma spiagge di una varietà tra calette, spiagge grandi, bianca, più scura, veramente bello. Questo è il punto di forza, direi, esterno. Il punto di forza interno siamo il personale, perché essendo che siamo sempre gli stessi da tantissimi anni, siamo veramente molto legati l'uno con l'altro e siamo tutti molto affezionati e legati alla struttura stessa. E quindi abbiamo un'anima, la struttura ha un'anima, e questo il cliente se ne accorge. Ah, credo. No, comunque è bello vedere che non avete asfaltato, ti dico i punti di forza che abbiamo visto noi. Green, esatto, bravo. Cioè, tutte le cose che in qualche maniera avete lasciato così, anche inserendo la piantumazione delle siepi eccetera, però questo è il valore aggiunto. Se cosa facciamo in estate noi bagniamo la strada, abbiamo un camion, perché sennò poi la polvere ancora non è secchissimo, ma fra un po' questo come cammini si alza un polverone e allora noi bagniamo la strada tutti i giorni. Allora, i bambini troveranno all'interno del campeggio fondamentalmente un'animazione pronta ad accoglierli e a farli divertire. La nostra animazione è un'animazione che più che altro, sì, cerchiamo di accontentare un po' tutte le fasce d'età, però è più incentrata sui bambini, quindi con mini club diurno, mini club pomeridiano e baby dance serale. I bambini, diciamo che per loro fortuna credono ancora nelle favole, no? Per cui almeno li facciamo un po' sentire come nel paese dei balocchi, però senza cercare di creare effetti collaterali nel paese dei balocchi, ecco. Comunque ho visto gente veramente felice, orgogliosa di dire noi veniamo qui. Ah sì, ma io guarda, se io rivedo chi mi ha fatto gli auguri per l'anniversario, oramai sono tutti clienti, cioè oramai i miei amici sono i clienti. Beh, ma è bella questa cosa, perché poi alla fine cioè, il tuo lavoro è vita, no? Quindi se hai anche i clienti come amici diventa interessante, anche da un punto di vista sociale, no? Molto, e per noi questo è molto importante. Per noi il suggerimento da parte del cliente, quando è una critica costruttiva, è molto bene accetta. Quando sono lamentele tirate un po' così, allora è diverso, però teniamo molto a quello che ci dicono i clienti, perché loro poi sono i primi a ricevere il servizio che offriamo, quindi per certi versi conoscono meglio di noi quello che noi offriamo. Ah, ma poi è bellissimo vedere anche gli oleandri, i fiori, ho visto persone che proprio si curano il proprio appezzamento, diciamo, con le fioriere, con tutto quello che può essere sì. Ma poi è bello vedere la gente, ora mi dice l'acqua che lì sta correndo un po' di più, lo dico per il risparmio, cioè, sono talmente attenti, vedi, questa zona è veramente bellissima. Quello che è il bene che mette queste cose, noi regole ne abbiamo poche veramente, no? E quello che cerchiamo è trasmettere il rispetto del vicino, no? La regola dove siamo proprio fermi è il silenzio notturno, su quella proprio al posto di litigare con i clienti, il silenzio notturno è fondamentale, perché a mezzanotte non si transita su questo. Per il resto sono regole che vanno libere. Sì, esatto. E poi gli animali domestici che prima erano molto elastici, poi sono diventati molto restrittivi.
ora stiamo cercando nuovamente di aprirci al discorso questa possibilità. Beh, ma comunque ho visto tutta gente molto rispettosa. Esatto, non ho migliorando visto. la cultura sociale sugli animali. Vi siete scelti, non so come dire. Esatto, no, perché nel sito abbiamo messo tante attenzioni agli animali domestici. Questo è il teatro. Poi si mette un chioschetto, poi e dove l'abbiamo messo in fondo, così chi vuole venirsi a godere del teatro si viene a godere, qui è tutto ancora da preparare. Sì, però Inizieremo il 18 giugno qua al teatro. spettacolo. Veramente bello comunque. Cioè. Poi una cosa importante per i bambini è ancora a oggi, che nel periodo di bassa stagione, visto che ancora non c'è molta affluenza, si può entrare con le macchine, con limitazioni. Poi quando siamo in stagione possono circolare solo veicoli elettrici nel campeggio, e questo è un valore fortissimo per i bambini e per i genitori, perché sono più liberi, possono, a differenza delle città che devono essere sempre rigorosamente accompagnati, possono fare qualche metro da soli in autonomia e si sentono un po' più liberi e responsabili. Noi a livello di green, sistema di energie alternative, siamo ancora all'inizio. Abbiamo iniziato con i pannelli solari per il riscaldamento dell'acqua nei servizi centrali. Per vicissitudini varie della proprietà che sta cambiando e siamo fermi da molti anni da un punto di vista investimenti seri, non abbiamo potuto fare i passi avanti che invece oggi si potranno sicuramente fare. Quindi il prossimo passo che cerchiamo di fare è quello dell'energia fotovoltaica. Questo spero proprio veramente in un prossimissimo futuro. Siete in un punto, oserei dire, nodale anche dal punto di vista marketing, nel senso che siete vicino a tutto. Sì. Siete isolati perché non avete strade o rumori, perché noi stanotte veramente abbiamo fatto una notte spettacolare. Esatto. E comunque siete immersi in mezzo alla natura, perché abbiamo roccia, abbiamo verde, abbiamo mare, abbiamo qualsiasi cosa. La cosa che speriamo che il comune la sistemi con il comune di giù, creare un sentierino per andare al mare piuttosto che passare dalla strada. Quella è una questione anche di sicurezza, però vabbè. Infatti. Ci sta. Qui stiamo vedendo i campi da tennis. Sì. Calcetto, tennis, vabbè, un campo multisport. E qua c'è il campo da pallavolo, e qui dicevo l'abbiamo lasciato a prato. Questo è utilizzatissimo, perché lo lasciamo libero, senza... Vietiamo l'uso solo nell'ora di riposo pomeridiana dall'1:30 alle 3:30, dopo il resto. A livello green quello che cerchiamo di fare che è molto difficile nella struttura ricettiva gestire la raccolta differenziata, noi cercare di informare il più possibile, stiamo ogni anno aumentando isole ecologiche, non c'è arrivo che non si raccomanda di gestire la raccolta differenziata, e poi abbiamo una bella gestione delle acque, lì siamo molto forti al momento a livello green, quindi temporizzatori dappertutto, miscelatori aria acqua dappertutto in tutti, i rubini non ce n'è uno che non è così, e fondamentalmente tutta l'irrigazione la facciamo con acque depurate, quindi non andiamo a consumare acqua potabile per irrigare, così come gli scarichi dei servizi comuni sono anche legati a un sistema di acque depurate. Con le acque siamo molto forti per il momento. Allora, quello che noi cerchiamo di offrire il giusto, nel senso che non ci piace esagerare, gli servizi che offriamo sono quelli che servono secondo noi nella vita, diciamo, e trasferiti un po' nel concetto vacanza, perché una volta che trovo un alloggio pulito, una piazzola sistemata, dei servizi comuni puliti, poi tutto il resto è un po' di intrattenimento, però non ci piace fare le cose finte, ecco. Un servizio già secondo me, no? Una volta che uno ha un prato così, che ci può camminare, può rotolare sopra, può fare passeggiate all'interno del campeggio, un piccolo campetto di attività sportive, anche per esempio il campo da pallavolo, non abbiamo mai fatto una cosa di cemento, lo lasciamo in erba, la semplicità, questo fondamentalmente ci piace offrire le cose con semplicità, senza eccedere. I nostri mezzi da lavoro sono tutti elettrici, questo è un porto elettrico, quindi possiamo camminare, raccogliere la spazzatura
senza rompere le scatole. Questo è il mezzo del manutentore, la guardaroviera è mezzo elettrico, noi abbiamo tutti i mezzi elettrici, tranne un daily più grande quando ci serve, quello che non ci serve. Morgan, Questa struttura è il ristorante? È il market, sì, ok, il market. Qua c'è l'animation point, la sala TV, che poi oramai la TV l'abbiamo anche tolta perché in vacanze li facciamo giocare i bambini lì dentro. L'animazione all'interno del campeggio cerchiamo di non abbiamo uno perché siamo una struttura medio piccola, non siamo una cosa, quindi non possiamo permetterci uno staff di animazione molto grande. Allora quello che cerchiamo con l'animazione è quello di fondamentalmente non ci interessano grandi artisti, poi se c'è un animatore che sa fare, che ha delle qualità, cerchiamo di fargliele sviluppare, perché a lui piace l'animatore che ha delle qualità, farle vedere e ricevere i complimenti per le proprie qualità, però fondamentalmente un'animazione non aggressiva dove tutto deve venire con spontaneità. La scelta, per esempio, contrariamente a una normale struttura ricettiva, il teatro l'abbiamo messo in fondo al campeggio. Questo perché? Perché se lo mettiamo davanti al bar, ristorante della zona centrale, uno è costretto a entrare nell'animazione per forza. Invece messo in fondo va chi vuole usufruire di questo servizio, e poi, come un po' dicevo prima, lavoriamo molto sui bambini, cercando sempre di non trascurare le altre fasce di età. Anche negli spettacoli serali sì, va bene il cabaret, va bene delle cose che i ragazzi di animazione sanno fare, però si cerca sempre delle serate dove ci sia uno scambio tra animazione e pubblico, sempre dove il cliente si senta sempre partecipe, non solo spettatore dell'animazione stessa. Un aneddoto legato a un fatto sportivo: quando l'Italia vinse i mondiali del 2006 e c'era quella sera abbiamo fatto festa fino a tardi, tutti quanti i clienti, personale a correre per il campeggio con bandiera, abbracciarci. È stato un momento molto forte quello, direi. Tavolare è un nome che il cammino Tavolare si chiama così ovviamente per l'isola, che ha una risonanza, e meno male che ha questo nome perché non potrei vederne altri. Io l'ho ereditato questo nome, non l'ho creato io, però nel tempo non c'è stato mai uno che abbia pensato ma perché non proviamo a cambiare questo nome. Tavolare è lì ed era già famosa ai tempi dei Romani, no? A proteggere il porto di Olbia è stato forse anche il motivo della crescita di Olbia, almeno nel periodo dei Romani, Tavolana stessa. E per noi oggi è il nostro punto di riferimento, come essere identificati con quell'isola che ha una forma così particolare, ha un suo essere. Secondo noi Tavolare non poteva esserci nome migliore visto che siamo qua, ecco. Negli anni d'oro si arrivava anche a 50.000, negli anni d'oro parlo 2008, 2009, 2010, poi la crisi traghetti del 2011 ce l'ha fatta portare anche a 38.000, poi c'è stata una risalita che si è ritornati sui 41-42.000 e quest'anno si conta di sfiorare nuovamente le 50.000, purtroppo per effetto della crisi internazionale di Turchia, di Egitto, di Siria. E contemporaneamente a questo la Grimaldi ha capito il business che c'è con la Sardegna e quest'anno ci sono molte più navi per la Sardegna, oltre che e anche a prezzi più sostenibili finalmente, quasi come una volta. Quindi ritorneremo probabilmente quest'anno a sfiorare, se non le 50.000, ma almeno a 45-46.000 contiamo di arrivarci. Se vorrete venire qua noi siamo solamente felici e cercheremo di accogliervi nella maniera migliore e più semplice possibile. Vi garantiamo sincerità e accoglienza.